Aspetta Oh, no, stanno desincando Ok, sono sulla strada, due belli girati Aspettiamo Ma li vedo Che sono andati al ca... Lo vedo? Sono qua sopra No, dai con le... L'altro forse si è incastrato L'altro forse si è incastrato, Cooper Si è incastrato nel pidone forse? Gli altri, l'altro Controlla? No L'hanno passato entrambi, eh Ok Oh, ogni volta che dovevo sparare Frizzava Anche a me, che cazzo di PSO Comunque sono... Dentro i garage Uno è morto? No, non è morto, scherzavo Uno è sopra al casotto anche Ok, uno è morto, lo sento soffrire Butta una granata Vai, vai Troppo lontana, merda Questa gli arriva Questa gli arriva, figlio di puttana Allora, sei rimasto fra me? L'ho preso in piedi Allora, quello che ho ucciso è morto, sì Sì, sì Madonna, mi ha scattato È sotto le scale della cabina Hai un'altra granata? Magari Comunque è sotto le scale della cabina Quindi è a destra, in trappola Però stiamo attento ancora a quegli altri, eh Ti ricordo, ce ne sono altri due Eh, se ci sbrighiamo lo pusciamo Vai, vai, vai L'ho colpito un sacco È morto, è morto, mi sa Sì, è morto Caschetto blu? No No, non è morto, allora Morto, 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 morto È morto Me lo dai il 5 virtuale? È la carabina a me È la carabinata Ah, con i traccianti Tre ne ho uccisi, mi sa Come? Due, volevo dire Sì C'è un terzo al muro a cui io avevo sparato Lì All'angolo del muretto Sinistra Alla porta No, eh no La mia granata è quella Guardalo Perché gliene è arrivata in pieno Esatto, la mia granata Sì, cazzo Occhio Non ridere più delle granate No, no, avanziamo di qua Sì È qui a destra L'ho visto? È alla breccia, dall'altra parte? L'ho visto, l'ho visto, l'ho visto Ucciso Occhio, occhio che c'è un altro che è entrato nella breccia a quadro, i dodici Ok È girato subito a destra Però forse era scappo quello, eh Faccio un po' di casino con le frasche, ok? Sparavate, sparavate Dai, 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 buttate Sì È sopra Dove c'è il Proprio È presente Dove ci sono gli uffici Alla finestra Sì Alla finestra Ma esterno Quindi lui è sopra tutte Come si chiamano? Sopra la passerella, insomma Sì C'è No, allora Ci sono gli scaffati Sono gli, sono gli, sono gli Di, avverte che arrivi da dietro No, te l'ho detto Oh, c'è uno lì Scav No, no No, è il player Allora È presente Ci sono tutti gli scaffali Dove te puoi salire sopra E guardare dalla finestra Sì Ecco Lui è sopra gli scaffali Guarda dietro barra sopra io A destra c'è la porta Dove eravamo passati noi A destra c'è la porta dove eravamo passati noi A destra c'è la porta dove eravamo passati noi A destra c'è la porta dove eravamo passati noi aperta Dici che hanno fettato là? Può essere Ci vuoi andare? Torniamo in fondo al lobby Ok sentivo forse un altro Anch'io A destra A destra Davanti Ucciso Un altro Ucciso anche l'altro Un altro ancora Ucciso Ricarico Vai vai Ho ricaricato Vai vai Anch'io Anch'io Vieni verso il Vesuvio C'è un altro morto Faccio così Vedi subito la targhetta Se l'ho ucciso io La passo all'altro Vabbè questo qua Sopra Sotto di me L'ho ucciso sicuramente io Vediamo Vediamo Sì Ok Anche questo forse Mister Fox C'è una forte questa Dovrei averlo ucciso pure io questa No ballini Ma come ballini? Aspetta mi prendo solo Questa No il gas Non lo voglio io Uff Vabbè hai preso la forte Dai Eh vabbè A 12 Vabbè C'è una questione L'ho vista È andata agli uffici Si è fatto un mega sprint Verso gli uffici Morto? Non lo so Però forse era un altro Può essere Può essere Te dove sei Te dove sei? Di tolita Oh Saliamo? Non è morto Ancora Di ufficio? Sei salito? Dove sei? Sto andando su Piano piano Ok Lo tengo impegnato Morto? No È sopra Ti butta una granata Sopra Vai L'ho ucciso qui Ma cazzo Chiudo Ok Ci va qualcun altro sopra? Sì lo sento Faccio il giro Vengo da te Da dietro Vai vai Io sono dove eri tu Prima nel container Arrivo Mi infilo dentro il container Ho bisogno di ricaricare Cazzo Vabbè La vaffanculo Tu e il tuo Vap di merda Coglioni Ma questo non ha armi No dai Che schifoso Gliciato? Sì Saliamo di sopra? Livello 32 Che ha glitchato Dai Stavo di farlo anche tu Le glitch E aveva La Glock Quella super Perché funziona Solo con quella? Vale What? Non fai mai ricaricare Di nuovo Un po' Io a munizione Sono messo male Di nuovo Uuuu Uhuh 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 Player Sì Non so C'è un player sicuro Però non so Se è lo scav player Andiamo a vedere Che chi per l'ha protetto Cooper È bellissimo il clean Perché quando C'hai il rinculo E te smetti di sparare Ti torna subito In posizione Mamma mia Che desincata Vedo uno scav No Scav È un player Quello stavo Sei fermo? No Ti vedo fermo Io non ti vedo più Sono morto Anni Yeah You can do it right now Oh you can do it right now You can do it right now You can do it right now